non abbiamo avuto carichi nei ricoveri, questo è importante, non abbiamo avuto esplosioni nei contagiati. A 10 giorni esatti dalla vera e propria fase 2, dalla riapertura di molte attività, i dati sul contagio in Veneto sono incoraggianti. Dai tamponi effettuati non si registrano nuovi focolai. La quasi totalità sono positivizzazioni, tranne un paio di casi a onor del vero, sono positivizzazioni di cluster, di vecchi focolai, di contesti di RSA. Da 20 giorni poi non si rilevano casi di positività tra il personale ospedaliero e a proposito di nosocomi anche per gli ospedali si entra a tutti gli effetti nella fase 2, ormai si va verso la normalizzazione del pregresso. La situazione delle riaperture è una situazione assolutamente che si sta andando verso la normalizzazione. Gli ospedali stanno andando più o meno tutti a regime. La Regione ha presentato 3 mini spot rivolti ai cittadini che illustrano le nuove modalità di accesso agli ospedali, ai pronto soccorso e alle attività ambulatoriali. Restano punti fermi l'uso delle mascherine e dei guanti e il distanziamento. Non è previsto un accompagnatore salvo in casi di disabili e minori. Per il pronto soccorso restano attivi il pre-triage e percorsi differenziati per casi Covid sospetti. Cambia un po' la filosofia di approccio. Intanto ormai da qualche settimana funziona che chiunque entri in ospedale per essere preso in carico, quindi nuovo degente, deve essere tamponato, quindi c'è il test e avete visto, viene considerato paziente Covid fino al momento in cui non arriva l'esito del test. Dal 15 giugno poi si dovrà rivedere anche il piano di monitoraggio della popolazione tramite screening che andrà ricalibrato in base ai dati epidemiologici. Zaia ha poi annunciato che entro il 1 giugno firmerà la nuova ordinanza. C'è la partita delle terme che stiamo ancora affinando, c'è la partita dei dispositivi e poi c'è tutta una serie di piccole partite che vanno assolutamente codificate con un'ordinanza. La stiamo già scrivendo, anzi potrei dire che è scritta all'80% per alcuni aspetti. Altro tema caldo, quello delle elezioni regionali. Nella notte c'è stata un'accesa videoconferenza tra i governatori delle 6 regioni che andranno al voto e il ministro Lamorgese. I presidenti hanno ribadito la richiesta di votare il prima possibile, istanza di cui lo stesso Zaia ha parlato nei giorni scorsi con il capo dello Stato Mattarella. Noi siamo convinti che la Costituzione non sia rispettata con questa modalità di convocazione delle urne. Nuovo capitolo poi nel botta e risposta a distanza con il professor Andrea Crisanti, che ha replicato ad un'intervista rilasciata dal presidente Zaia al Fatto Quotidiano. Il professor Crisanti è un'autorità. Se dopo è una colpa dire che la dottoressa Russo ha fatto il piano della cosa, che la professoressa Tacconelli si occupa delle malattie infettive, che la dottoressa De Silvestro si occupa del plasma, che il professor Navalesi si occupa dei malati in terapia intensiva, che Flor fa il direttore generale dell'azienda ospedaliera, che io faccio il presidente della regione, che la Lanzarin fa l'assessore alla sanità, questo è quello che vi dica. Infine il punto sul grande ospedale donato dal Qatar al Veneto. Al momento, ha spiegato il presidente Zaia, mancano i posti letto e le attrezzature. Io ho sollecitato i nostri di rimandare un'altra lettera perché quando io ho ricevuto la prima telefonata e mi ha detto c'è questa opportunità, ve lo regaliamo, mi hanno detto con i letti, con le terapie intensive, con i 500 posti, cioè chiavi in mano. Resta nel limbo in questa fase perché non ci possiamo portare a casa 5.000 metri quadrati di tendone vuoto.